Ciao a tutti ragazzi, benvenuti sul mio canale. Oggi siamo qua con il nuovo mini altoparlante di EWA, la 119, un altoparlante economico e il più piccolo di tutta la famiglia EWA, ma con un gran suono. Adesso ve lo faccio vedere. Arriva in questa custodia di plastica, c'è anche un simpatico laccetto. Qua c'è il manuale. Allora, l'altoparlante completamente in metallo, come tutti gli altoparlanti di EWA. Qua c'è la porta micro USB per la ricarica, finiture eleganti, un peso di circa 90 grammi, dimensioni è circa 4 cm di altezza per 3 cm e mezzo di diametro. Sotto abbiamo un radiatore passivo dove c'è incorporato anche il pulsante per accenderlo. Questa EWA monta un driver a 2 ohm con doppio magnete e radiatore passivo che ve l'ho fatto vedere, con una potenza di 3 watt. Risposta in frequenza 100 Hz, 18 kHz, un rapporto segnale-rumore maggiore o uguale di 85 dB. Allora, EWA promette un suono a 360 gradi, ha integrato la tecnologia TVS, wireless stereo, e possiamo collegarne due insieme e di fare i canali sinistro-destro stereo, vero stereo. Ha la tecnologia ultra low latency, no lag per videogiochi, film, con Bluetooth 5.0 e con una copertura di circa 10 metri. È IPX7, quindi può essere immerso per 30 minuti a 1 metro di profondità, batteria da 400 mAh e EWA dichiara 4 ore di autonomia e si ricarica in 2 ore. L'altoparlante di EWA più piccolo della famiglia, ma con un suono incredibile. Vi faccio vedere il rapporto con l'EWA 106 Pro, che è piccolissimo anche questo. È ancora più piccolo, vedete? Secondo me è un passo in avanti rispetto all'EWA 106 Pro per quanto riguarda la pulizia sonora, al massimo volume praticamente esente da distorsioni, cosa che sull'EWA 106 Pro invece andiamo a sentire, andiamo ad avvertire. Ottimi bassi, anche se inferiori alla EWA 106 Pro, ma non così distanti, calcolando che questa nuova EWA ha un peso di soli 90 grammi contro i 160 della EWA 106 Pro. Medi buoni e alti in risalto, ma più dettagliati secondo me rispetto alla EWA 106 Pro. Adesso ve le faccio sentire. Somewhere and dyed my hair now. Wanna be alone. It's much to bear, and you don't care, and I won't play alone. I keep all the words you said to me. I'll get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you. Now you beg me, please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I'll hear you say you're sorry. Hey, they even loved you with you. Hey, they even
questo EWA 119. Io ve lo consiglio perché è un altoparlante veramente microscopico, ma potente al tempo stesso e con un'ottima qualità sonora. Mi sono piaciute molto le alte frequenze, molto più cristalline che sulla 106 Pro. Anche i bassi non sono niente male, devo dirvi la verità. Lo potete trovare su AliExpress per un costo di circa 13-15 euro. Secondo me a questo costo qua è veramente un best buy. Piccolo, volume elevato, buona batteria direi per le dimensioni, più che soddisfacente. Secondo me a questo prezzo è difficile trovare qualcosa di meglio sul mercato, soprattutto in rapporto alle dimensioni. Ewa veramente ha realizzato un altro ottimo altoparlante. Se avete domande da fare chiedete pure nei commenti e noi ci vediamo al prossimo video. Un saluto a tutti.